Siamo tornati uno contro uno, parco giochi hanno appena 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 aggiornato e hanno rimesso... Nooo, stiamo calmi, stiamo calmi, è un po' troppo grande quel bazooka Dicevo, hanno rimesso il missile guidato, ci hanno messo anche i jetpack E questo gioco mi decise di fare una sfida davvero divertente ed interessante a pinnacoli pendenti Praticamente ci nasconderemo entrambi e ci dovremo sfidare soltanto col missile guidato Quindi dovremo trovare la posizione dell'altro e riuscire ad ammazzarlo Tutti i palazzi sono intatti quindi ci potremo nascondere molto Esatto Ovviamente ogni volta che spareremo un missile faremo capire particolarmente tanto la nostra posizione Ci potremo muovere quanto vogliamo, l'unica regola è che non possiamo utilizzare altri tipi di armi per ammazzare l'altro player Neanche lo scar leggendario, stef Peccato, peccato Ok, pronta Ok, iniziamo a nasconderci? Sì, via Via Allora, ti do massimo 20-30 secondi No, non esagerare E non ti puoi ingegnare troppo il nascondiglio Stef, voglio cercare il palazzo giusto No Ok Io ti do 20 secondi No, dai, non sono neanche arrivato nel palazzo A 41.00 io parto Stef, non sono neanche arrivato in un palazzo 41.00 parto Quindi è 30 secondi Ok Cioè, sono gentile Ecco, vedi che sta già salendo No, sto salendo ma non ho ancora trovato il piano giusto Eh, devi scegliere anche il piano giusto Mi devi ispirare Ok Allora, io voglio stare Mi serve sicuramente una finestra Eh, oh Eh, boh, secondo me qui va bene Non lo so, non lo so Non so quanti punti faremo, secondo me moriremo parecchie volte Allora, aspetta, ricordami bene Dimmi, cara Cioè, oltrepassa le finestre o mi devo ricostruire la palazzo? No, no, oltrepassa anche le finestre Ok Cioè, se non missi, eh Quindi stai attenta Stai un po' a distanza Eh, no, il fatto è che questa finestra è doppia Quindi ho paura, capito? Ma è vero Possiamo guardare Ci fa, però 3, 2, 1 Via Ti prego Tutto a posto? Sì Mi creo una finestra io, aspetta Ma non hai fatto esplodere? No Davvero? Ok, ci sono Hai fatto esplodere alla fine? Eh, pochino Ma ti sei vata male? Sì Dai Eh, vabbè, Steph, non rompere Era davvero stretta quella finestra Allora, dove puoi essere? Io forse ho capito la sua posizione, cara Io forse Aspetta, aspetta, aspetta Ho già capito Ok Però sotto il tuo raggio è molto vicino Sì, qua Dai, mi sto tirando un medikit però, Steph Allora, ok Come hai fatto? Vuoi decidere anche di muoverti, eh Non sei obbligato a restare lì No, mi sto tirando un medikit Eh, ma io sto arrivando Fatto Io sto arrivando Scappo Ah Ok Ho cambiato Ho cambiato, tra virgolette, post Che fai? Continuo a sparare Allora Ti devo ritrovare a livello di posizione Dove cavolo sono andata, raga? Allora Dove cavolo sei tu, piuttosto? Cioè, dove sei? Io non indizi su dove sei Perché sono furbo a difesa Ah, ho preso un palo Allora Ok Ho capito che ha cambiato palazzo Dov'è il tuo missile? Forse è qua No, mi sa di no Mi sa di no Non è neanche lì Nel cantiere Sembra una battaglia navale questa roba No, non sei neanche nel cantiere Allora Mi mancano ancora un botto di palazzi Da cercare tutto Uh Mi hai visto Nuovi indizi No, ancora no Però nuovi indizi per me Forse, forse No, Steph Ti ho tutta vita? Ho visto la mia vita a scendere Sì, cavolo Ma come fai? Mi tocca cambiare Ferretina Tu No Mi è partito il jetpack Cioè, per forza Perché come ho saltato Ce l'avevo equipaggiato Dov'è? È ancora lì dentro, no? Ok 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 Non rompere Dove sei? Dai, non mi dà la possibilità di ritirare razzi Io vado Lo tiro Non me ne frega nulla Cioè, non capisco dove sei Secondo me è la fine Tipo Non riesco ad arrivare dall'altra parte di Pinnacoli Tu secondo me sei vicino alla torre Se io ci arrivo ho la tua stessa distanza Non mi interessa, no? È logico Aspetta, l'ho sentito partire vicino però il tuo maledetto razzo Ciao L'ho visto E quindi tu dove sei? Qui sotto? No, non sei nel cantiere Oh sì Ma che ve lo sei? Cioè, dove sei? È una sorta di nascondino battaglia navale Sì, ma è orribile Con indizi Allora, se ho visto i razzi Eccoli Mo ti piglio Io so dov'è Mo ti piglio Ti ho preso? No, ho seguito il tuo razzo e ce l'ho fatto esplodere Stai scappando la signoritas? Che noioso che sei Stai scappando, stai scappando, raga Da dove? Porca miseria Se vado nei posti troppo stretti non esce fuori il razzo Ok, ce l'ho fatta Spero non mi veda Dai, mi hai trovato? No, non lo so Non credo Cavolo, ma dove sei finito? Dove sei? Cioè, è qua per forza, no? Cioè, non ti sono mai neanche andata vicino? Mai Ma dai, dove sei? Ho una strategia dall'inizio del game E continuo a non comprenderla O sei in alto? Il missile l'ho visto E cioè, dovresti essere qua Ma dov'è? Eh, ho, mi sono rinascosta, Steph, che vuoi? Ho 20 di vita Mi stai dando fastidio So che sei in quella zona Ma non capisco dove Non capisco dove Tu proprio zero, eh Non riesco a trovarti Allora, il colpo Io lo sento partire da sta parte E infatti è col tuo raggio Quindi tu sei per forza qui in zona E dai Ora te lo posso dire Dentro il camion Ho guardato anche dentro altri camion Il numero non l'ho beccato Praticamente facevo sempre passare il colpo Tra questi due palazzi Quindi tu pensavi arrivassi dal cantiere E invece io ero nel camion Ho controllato più di una volta il cantiere Oh ma cavolo Tipo un altro camion Forse non questo Forse proprio quello Gli ho dato anche un'occhiata Ma non ti ho visto Uno a zero Uno a zero Uno a zero Uno a zero Dove ero nascosta Sotto le scale, Fere Eh, qui Sì, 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 sì Allora io inizio già a rinascondermi Così mi preparo al prossimo round Allora Vediamo un pochettino cosa mi avanza Vabbè, sì Beh, sì, missili ne è un sacco Io voglia, voglia Per questa volta Ho un'idea del genere, dai Vediamo come andrà Aspetta che ci penso Ci sta pensando Qui Vai Pronta Hai già sparato? Sì Ok Secondo me siamo troppo lontani, eh Che secondo me Vero? Tu sei rimasta molto in quella zona? Eh, sì È la prima zona in cui Ciao Ho preso il loot, capisci? Ok Allora Mi riavvicino Aspetta, forse mi avvicino un po' anche io No, non va bene qua Non ti ho neanche visto per sbaglio Quindi Mi hai inventato anche un bel nascondiglio Eh, magari avanzo io Non lo so Tu hai avuto il vantaggio di vincere Dai, avanzo io Beh, ho avanzato un pochino anche io comunque Quindi Aspetta, aspetta Decidi la tua location Sì, lo decida Ci sta arrivando Mi raccomando, Fere Fai Sì, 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 lo vedo Ciao Io lo vedo Hai viaggiato molto? Pochino Ma perché ho fatto tanti giri, eh Non sono così distante da lì Cioè, se più o meno partivo da quella zona Secondo me ho capito dove sei Tu ancora non l'idea invece, vero? Secondo me Lei E tu però parte sempre da lì Quindi tu sei questa zona per forza E qua sotto Non sei preoccupato dal fatto che sto distruggendo il palazzo Quindi non sei là Oppure è un blef Non lo puoi sapere Dove cavolo è? Perché io vedo il missile lì Sapete che forse Ho capito? Ti ho presa? No No? No Cioè, la mia vita è ancora intatta Quindi no Poi non me la accorgo Perché sono in giro Però il tuo è sempre da quella parte Accidenti Ciao Dove sei? Dove sei? Sei su una montagna Io lo so che sei su una montagna Niente, raga Non riesco a prenderla Cioè, io poi più di quel palazzo Non riesco ad arrivare Quindi se sei più lontano E infatti secondo me siamo leggermente Al limite, vero? Sì Perché io più di quel palazzo Non riesco ad arrivare Secondo me Però l'ho visto partire dal basso Ma tu sei sotto Io infatti sto staccando il razzo Cercando di colpirti col razzo staccato Com'è possibile? Non lo so Credo funzioni Vabbè, continuo ad andare Ok Cioè, parti sempre da lì Vedi che qua ci incrociamo sempre Vedi, il mio missile non è più guidato Eh, ti ho visto Ma non ci arrivo Non ci arrivo Beh, ma adesso mi sono spostato, eh Quindi sto cambiando location, cara Eh, però se vai più lontano di così Non ci arriviamo, eh Quindi occhio Dove stai andando, maledetto Non puoi saperlo Mmm, quelle pedane però erano tue Cosa? Quelle pedane erano tue Erano costruite da poco Io penso di sapere dove lei Penso di averlo intuito Dopo tutti questi voli Maledetto Sì L'avevo scoperta Ma tu dove ti cacci? Dove cambia zona Sono troppo brava a nascondermi No, fai pena Mmm Dove è andata? Io mi devo far vedere Perché se no non ha senso Mi hai visto? Ti ho preso? Ma che schifo che fai Ti ho fatto dando? Duh, duh, duh Eh, oh Ti devi saper rinascondere Mentre ti inseguo Mentre ti do la caccia No, è impossibile Ehi là Bucci, bucci No, sei penoso 2 a 0 Sei penoso 2 a 0 Ero sotto il cantiere adesso Vuoi vedere invece dove ero all'inizio? Sì Perché Anche se non ci potevamo raggiungere Io avevo capito dove eri tu Mentre tu non hai capito dove ero io E beh, li vedevo sempre da girare da quel palazzo Però Cioè non arrivavo più lontano di così per vedere Allora Ero Guarda, guarda, guarda Il mio schermo Sì, ti vedo, ti vedo Ah, ok, perfetto Ero qui In questo punto Eh, lo immaginavo Sotto questa pedana Lo immaginavo Ero così Però non ci arrivavo Io il massimo che riusciva a colpire È sto palazzo Quindi non riuscivo minimamente E l'ho immaginato che fossi O qui nascosto nel giardino Oppure dietro il muretto E io infatti era quello che cercavo di raggiungere Ma non ce la facevo perché era troppo lontano Pronta? No Non gioco più Dai, su No, non gioco più Fai da bravo No, è noioso questo video È molto brutto No, è una figata Non si sta divertendo nessuno È una figata No, per niente Sì che lo è Allora, devo riprendermi tutto quanto Vediamo un pochettino Avvisami che non ci sei Ok, adesso Mi ho inchiorato comunque Adesso è difficile Cioè è tutto distrutto Lo so Rende sempre più estremo infatti Quindi lasciami un po' per nascondermi Eh, io ti lascio un po' di tempo Te ne lascio Quanto cavolo ne vuoi in realtà? Basta chiedere E Steph ti lascia Ma ti sento costruire sto palazzo Tutto il tempo Eh Sono sotto Ma bene E che cavo No, ti sparo Sei una persona orribile Sto cambiando totalmente zone Sono io che la sto cambiando Vabbè, ma adesso sei dove sono Vabbè, ti sposti per forza Scusami Maledetta Allora, chiudiamo la porta Voglio andare qua Ok Spacchiamo questo Facciamo questo così Poi facciamo questo così Poi facciamo questo così Ok, io ci sono Ci sei? Sì Penso Se riesco a uscire da sta finestra Aspetta che faccio una prova Sì Vai via Ma io ti ho visto Ah Oh no Ti ho uccisa? Mi hai preso Ti ho preso? Sì A chi arriva prima al prossimo Maledetto Io l'ho ritirato subito Ti stai spostando? Non dirmi che il maledetto Si sta spostando Ho paura Mi tocca spostarmi Perché tu non sei rimasto lì È una questione di tempismi Hai paura? Esplode il tuo razzo e parto Perché non mi fida Ok Dove sarà? Ok Non vedo il suo missile Ma a me sembra sempre Nello stesso palazzo Raga Francamente Mi sembra sempre lì Non te lo dico Dove ero? Dai hai cambiato palazzo Non lo sai sapere Io sono rimasta In zona Anche io sono rimasto In zona Dai per una volta Che te l'avevo trovato Ho cambiato Leggermente Non capisco dove sei No è difficile Perché Cioè In quel palazzo stesso Non mi sembra che sei Però sei molto vicino Non capisco Dove cavolo sei Pensavo fossi in questo palazzo Però Non ci sei Ok Non abbiamo visto Perché ho detto Arrivano nello stesso punto Ma sono più bassi Quindi anziché guardare i piani alti Guardiamo i piani sotto Cavolo Non sono riuscita a prenderti No no mi hai preso Ah ma 46 capì Scusa ti sei ricurato No Mi sa che la prima volta Mi hai fatto troppo Togli 70 adesso Io ero full shield Full vita Perché non mi avevi mai aiutato Ah ma io non lo uso Lo shield Steph Il primo round Non avevi shield No Non l'ho mai avuto Mi spiace Non l'ho mai avuto lo shield E quindi pensavo Che col secondo colpo Ti avrei preso Eh perché se no è troppo Vedi Quindi ho vinto Perché tu mi hai ucciso No Però non mi sono curato adesso Ringrazia Vabbè Ti basta un colpo in più Eh ma è difficile Non arrivo più lontano di così Devo capire Devo capire dove sei Tu non hai più idea Perché mi sono mostrato tantissimo Certo Però io ti Cioè ti avrei dovuto uccidere Dovevi dirmelo Nello shield Maledetto Eh oh Ce l'ho sempre avuto Dall'inizio Ciao Cavolo ma ti sei spostato Un botto Dici Eh sì Se arrivi da lì giù Sì Yes Però avevo vinto io Scusami Non vale Cioè tu mi hai sempre ucciso Contro razzi Pigliati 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 sto punto Dai Ma ti domandi Adesso ho capito Oh ma non c'era lo shield Mi sei procedo con due Imbecille Hai usato più di un altro Non ci ho fatto caso Non ci ho fatto caso La prima volta scappavi e saltellavi Non so con quante volte ci hai dato La prima volta Perché non li usiamo mai lo shield Scusa Ok Allora hai fatto un punto 2 a 1 Ho vinto io Brava No non hai vinto tu Dov'è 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 Sta allutando cosa è caso raga Non ho materiali What Mi hai preso Ah perché toglie 70 Mi devo abituare che toglie 70 Esatto Mi lasci sempre precisamente a 23 Capito Ok Ok Sì mi devo ricordare di sta roba Comunque raga Suida finita così Steph ha vinto Ma perché era una suida comunque anche di nascondino Quindi è normale che stiamo vincendo Nel suida di nascondino Fede ha perso malamente Ci dispiace a tutti Magari ti darò la rivincita in futuro Eccola qui la mia rivincita Eccola questa Speriamo che il video comunque vi sia piaciuto Qua sotto come sempre con voi altri video Iscrivete al canale Cappellino E ci vediamo nel prossimo video